Quella classica Ok, si parte finalmente Small Battlefield Sora contro Palutena Vediamo un pochettino, abbiamo sentito Natiche Natiche Natim Che decide, cioè Optava un pochettino per un game plan Più ground del solito Contro Palutena, giustamente Alcuni altri giocatori gli davano consigli Di non saltare troppo Classico, insomma Game plan contro Palutena Diciamo è un player Che se la prende comoda Non solo quando deve arrivare a giocare Ma pure nel gameplay Non ha un gran rushdown Vedremo come Il matchup Non lo so, perché non l'ho mai visto Tante grappe Tante grappe Oh, peccato Era un po' di extra danno Vediamo un pochettino com'è Continua Carino Sì L'onair è un'opzione abbastanza buona di Palutena Che in pochi usano bene Sì, poche palu lo usano È un'opzione migliore out of shield Non è una buonissima opzione Però No, è una debolezza del personaggio Out of shield può fare qualcosa E comba GFT Sì, ci può stare Ci può stare Sì, allora Andiamo Ledge trap paziente Aspetta Noi Però Non era pronto Nasi si addormente un attimino con la DI Sì, assolutamente Vediamo adesso se riesce a trovare un kill conferma Comunque un loop Che lo porterà a una smash Oppure no E' un aim Un bello recovery Sì, sì Oh Ok Trova una spike a 13% Oh, lì sbaglia però Ludo non punisce Petro Ancora non basta Ludo a 134 Torna sullo stage Senza Agrapparsi a legge Apptite che ancora Non basta Ariarnero che cerca la stock Non riesce a prenderla Sì, Ludo ha bisogno ancora di un paio di hits Attenzione, ancora non basta Oh, bravo Qui credo che basti uptrone O per il nostro viaggio Ok, ogni hit è importante Adesso per Ludo Ma ci prova Ci prova Se avesse funzionato sarebbe stato Una buona kill Ottio qui With punish Con l'agrappi Sul dash attack Però Ludo Rientra aggressivo Stai via Apeiro 86% Lo trova Lo trova Intercetta Capitalizza benissimo Ludo Con la stock league In questo primo game Vediamo se riuscire a tenere vantaggio Aviene un nail Un Apeiro Un altro ancora 46,7 I 50 La tassa del 50% La devi pagare Non c'è niente che tenga Si deve pagare Ancora Rinizia il ledge trap Serio Da un tilt che Fa un low profile Sul neutral beat di Sora Sì Il downfield è un'ottima Mossa Mamma mia Perché copre sia Nel drag beat up Sia prende due frame Sempre Contro certi personaggi Ancora vuole Quel downail Tutta forza Ludo Copre Tutto con il bear Di Palutena Ancora Prova a prendere Un altro pochino di danno Ledge guard Ritorna a un stage Si resetta Nati riesce a scappare Ritorna a scappare Il set B6 è stato molto probabilmente fatale Però Pb Eh questo B Aiuta Ma fino a un certo punto Diciamo Vediamo E qua Non riesce a A estendere La combo Sì La DMR Il re della tre Attenzione Nair Che avrebbe ciclato La Kimoto Probabilmente Lo would Ma Adesso Ludo Contro Lo stage control Ludo è sempre Nella posizione giusta Al momento Sta affrontando La situazione Con molta calma Game plan Classico Di Palutena Vedi cammina Si muove leggermente Aspetta semplicemente Gli errori Nulla di stressante Nulla di troppo complicato Semplice ma efficace Esattamente Prende la stock Lavoro Pulito Pulito 1-0 Per Palutena Ludo Piace un attimo Adesso vediamo Un pochettino Il prossimo stage Comunque ragazzi Il game è stato Molto più veloce Del pregame Il pregame È durato Un'eternità E E poi Il game Nonostante comunque Un playstyle Non troppo flashy Non troppo veloce Si è concluso Abbastanza in fretta I personaggi rimangono Gli stessi Si danno di nuovo Pugno In segno di rispetto Sportività Devo giocare Però sono qua da solo Perché? Volevo chiedere E dammi 5 minuti Ok si riparte Scusate Ancora ludo Di nuovo la tassa Del 44% Nati Riesce a rollare via Piccola pressure Pronto per prendere La tassa Ok va bene ragazzi Qua il torneo va avanti Dobbiamo sia castare Che giocare al tempo stesso Io e Stasizio Ci diamo di nuovo il cambio A più tardi Allora Ci lascia Borsha Che dovrebbe entrare Il porcone Eccolo qui Il porcone Is finally here Oh my god I'm so happy Capito Che cazzo ha detto Vabbè Le tue vantaggini di Merner Attenzione Eh si Lo scorso Stai messo Bistoccato E non gliene ha fatto Un cazzo Ma mio dio Ne ho dovuto get up Ok Perché non valuta Su due serpere Oh Ma che cazzo Cazzo è Crono un po' pazzo No non è no Ma cosa è possibile Ci voglio dirti Un secondo Oh my god Bellissimo Soprò un beccar Su Palutani Invincibile Dopo la leggi Commentiamo Allora Iniziano le combine Non iniziano le combine Dash attack Si addormenta un po' Al bordo Qua Ludo Eeeh Smash Bros Up Air Attenzione Ludo In leggero svantaggio Guardate un po' spento Sto game Eeeh Cos'è lo so Non è Si ma Meno aggressivo Di quanto dovrebbe Oh Attenzione Però qui La grab Back throw Potrebbe ruolare Un down hit Non commette Con letta il secondo Attenzione Rola grab Ci vuole stare Ma Nadier Nero Rolla Back air Che ignora Tutto quello che fa Sora Nero Un po' discutibile E' una Abita che ha Nato Di Rollare Molto Ludo Non sta Purendo Bene Anche questi Counter Oh mio dio Attenzione Ottimo teleport Torna sullo stage Vediamo Guarda Rolo Stavolta Ti ha sentito forse Eh vabbè Attenzione Neir Un solo Neir Un solo Neir Strano Ah ho sbagliato Morto Ah sbagliato Avvimi Oh non muore Per pochissimo Non muore E adesso Ludo Un dust Ma vabbè Che ironia Forza Nati Mernero Cazzo Vai Oh ma è bravissimo Guarda Sta perdendo Però no Non tanto Vai Vado a giocare Mi sembra Quella Mamma L'ha preso E' bellissima Mi sembra La clip Di quando ho fatto Sì Quanto è finita La zona che ormai Fai nel mio Trasolino Di quando hai fatto Non li metto Vaffanculo Ma metterete dopo O tu O david Che tappa Attac sullo smash Di King K. Rool Dai io a lui L'ho fatto Eh sì Eh vabbè Ludo comunque Riprende la lead La buona lead Bair Brutti di AI No È normale Prista la di AI Dal downfield Ah Tu dal backfield Olivia Attenzione Brutti Non fa di AI Non fa di AI E muore La Il gioco Il gioco Sai che Comunque metto Ho risposto Sul gruppo Perché Devi vendere la strada